Due casi sospetti di coronavirus in Veneto sono due anziani di Vo Euganeo. Coronavirus, una vittima in Veneto è Adriano Trevisan, 78 anni di Vo Euganeo, è morto nella tarda serata di ieri. A Vo sui Colli Euganei è scattato l'isolamento, test medici sui residenti, analisi su una persona che giorni fa era stata a Codogno. Titoli come tappe di una storia, è la pandemia che esplode in Veneto, virus uguale zona rossa. In questi minuti si sta decidendo di porre un cordone sanitario attorno a Vo Euganeo. 3.000 persone sui Colli Euganei, sono due anziani i primi positivi al Covid-19 ricoverati all'ospedale di Schiavonia. I contagi però crescono, iniziano i tamponi in paese, l'Italia guarda a Vo. Adriano Trevisan, uno dei due anziani, si aggrava in poco tempo, è il 21 febbraio. Nella notte è invece deceduto all'ospedale di Schiavonia, a Monselice, nella Bassa Padovana, l'altro contagiato, Adriano Trevisan. È la prima vittima italiana di Covid-19. Il virus è già entrato in corsia a Schiavonia. L'ospedale viene isolato, 300 i sanitari chiusi dentro assieme a 150 pazienti. Così nel giro di poche ore abbiamo scoperto che, malgrado le precauzioni, il coronavirus era già fra noi. A Vo i contagi crescono. Il sindaco Giuliano Martini decide, si devono limitare tutti gli spostamenti. Martini ha disposto la chiusura di bar, negozi, aziende non essenziali. In automatica ieri sera ci siamo già isolati tutti. Cerchiamo di stare più tranquilli possibile perché altrimenti il panico ci prende il sopravvento. La chiusura è nell'aria. Una riunione in prefettura ha stabilito che nelle prossime ore il paese verrà completamente blindato. Il 24 febbraio Vo viene chiusa, zona rossa con posti di blocco sorvegliati da esercito e forze dell'ordine. Non si entra e non si esce. Proprio da uno degli 8 checkpoint vi parliamo per 14 giorni, si tratta di una situazione di completo isolamento. Adesso dovrei tornare a casa, ma non riesco a passare. Siamo chiusi in casa, ci sentiamo in prigione. Il monitoraggio viene esteso a tutti gli abitanti. Si vuole capire come e quando il virus si sia diffuso. Si prega la popolazione di Vo di recarsi presso la scuola elementare per effettuare il tampone entro le ore 16. Laggiù c'è la scuola dove vengono fatti i tamponi su tutta la popolazione. Vo diventa il laboratorio d'Italia, si cerca di trovare il paziente zero. Come è arrivato il Covid a Vo? Non abbiamo ancora il paziente zero, cioè il contagio primario non c'è. Se non troviamo il paziente zero vuol dire che il virus è più ubiquitario di quello che si possa pensare. Forse il virus era già diffuso prima di arrivare a Vo. Inizia una mappatura che diventerà studio scientifico curato dall'Università di Padova. Si tampona senza sosta. Speriamo di riuscire a trovare dati scientifici che possano aiutare l'intera popolazione mondiale. Eventuali persone che si sono positivizzate verranno identificate, messe in quarantena e forse Vo diventerà il posto più sicuro. Escludo che nei prossimi giorni ci possa essere un alleggerimento delle restrizioni decise. Non posso escludere invece che ci possa essere un aggravamento delle stesse. Così il presidente del Veneto, Luca Zaia, e l'aggravamento delle misure in effetti ci fu. Il modello Vo, quarantena assoluta e tamponi, verrà esteso a tutta Italia. Ecco il decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri firmato l'8 marzo che contiene ulteriori misure per evitare la diffusione del virus. È lockdown.